passo i muri. Che bei fiori! Voglio! Ops! Sono curioso. Aiutami! Anche tu! Tutti insieme! Abbiamo un'idea. Anche noi! Buongiorno! Buongiorno, sole! Buongiorno, gallo! Buongiorno, papà! Buongiorno, fratellino! Buongiorno, sveglia! Buongiorno, vicini di casa. Buongiorno, panettiere. Ehi, c'è un pigrone che ancora dorme. Sveglia! Orso buco. Orso si è perso e non trova più la sua tana. Si mette in cammino. E all'improvviso, badabum! Casca in un buco. Ma è la tana di volpe! Orso e volpe iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Attraversano il bosco e all'improvviso, badabum, spatapam, cascano in un buco. Ma è la tana di rospo. Orso, volpe e Rospo iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Attraversano il fiume e all'improvviso, badabum, spadapam, bidibong, cascano in un buco. Ma è la tana di formica! Orso, volpe, rospo e formica iniziano a camminare alla ricerca della tana di orso. Attraversano il deserto e all'improvviso elefante! Vi siete persi? Presto, tutti in groppa! Allora, tum, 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 marciano nel deserto.
Poi squap, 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 guardano il fiume. E ancora zig, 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 zigzagano per il bosco. Ma all'improvviso, la tana di orso! Tutti dentro! Badabum! Spadapan! Bidibon! Finalmente a casa! Orso, volpe, rospo e formica fanno festa! Elefante, dov'è? Non passo dal buco. Sogni d'oro, piccolo orso. Sogni d'oro, piccolo orso. C'erano una volta due orsi, grande orso e piccolo orso. Grande orso è l'orso grande e piccolo orso è l'orso piccolo. Un giorno, piccolo orso uscì a giocare, mentre grande orso riordinava la caverna. L'orso si arrampicò sulle rocce, sopra la caverna orsa, e lassù trovò un posticino a sua misura, o appena un po' più grande. Potrei farci una caverna tutta mia, pensò piccolo orso, con un letto, un tavolo, una sedia. Piccolo orso! Chiamò ad un tratto grande orso, cercandolo. Piccolo orso, dove sei? Chiamò a gran voce, ma non riusciva a vederlo da nessuna parte né a sentirlo. Sono quassù, rispose finalmente piccolo orso. Ho trovato una caverna tutta per me. Grande orso salì sulle rocce sopra la caverna. E piccolo orso gli mostrò il suo rifugio. Guarda, ci ho messo una sedia e un tavolo. E questo è il mio letto, disse tutto fiero. È una buona caverna, osservò grande orso. Mi servono ancora un sacco di cose, disse piccolo orso. Grande orso aiutò piccolo orso a portare le sue cose lungo il sentiero tra le rocce. Piccolo orso giocò tutto il giorno nella sua caverna. Spazzò il pavimento, lesse un libro di fiabe, rifece il letto, poi giocò a saltarci sopra. Ora di cena, piccolo orso, chiamò verso sera grande orso. Potrai mangiare quassù? Domandò l'orsacchiotto. Beh, per questa volta, disse l'orso grande. Così piccolo orso cenò nella sua caverna. Poi venne l'ora di fare la nanna. Potrai dormire quassù? Domandò piccolo orso. Va bene, acconsentì grande orso e gli rimboccò le coperte. Sogni d'oro, piccolo orso, gli disse infine. Scendi pure alla caverna orsa se hai bisogno di me. Grande orso rifece la strada verso la caverna da solo, senza piccolo orso. La luna brillava tra gli alberi.
Piccolo orso si sedette sul letto e si guardò intorno. Ho una caverna tutta mia, pensò. Però, grande orso, potrebbe sentirsi solo. Allora saltò fuori dal letto e scese a trovare il grande orso. Hai dimenticato di leggermi una storia, disse arrampicandosi sulle ginocchia di grande orso. Te la leggerò ora, rispose il grande orso. Ti sono mancato? Volle sapere piccolo orso. Moltissimo, rispose grande orso. Se vuoi, stanotte posso fermarmi qui, propose piccolo orso. Ne sarai felice, esclamò grande orso. Così, seduti davanti al fuoco, grande orso lesse a piccolo orso una storia. Grande orso teneva tra le braccia piccolo orso, finché il ceppo nel fuoco si consumò del tutto. Sogni d'oro, piccolo orso, mormorò grande orso. Ma piccolo orso era già nel mondo dei sogni. Urlo di mamma. La mia mamma ha urlato così forte che mi ha mandato in mille pezzi. La mia testa è volata fra le stelle. Il mio corpo è finito in mare. Le mie ali si sono perse nella giungla. Il mio becco è atterrato sui monti. Il mio culetto è sparito in città. Mi rimanevano le zampe, che però continuavano a correre. Volevo cercarmi, ma gli occhi erano in cielo. Volevo gridare, ma il becco era sui monti. Volevo volare, ma le ali erano nel fitto della giungla. A sera le zampe arrivarono stanche e morte nel deserto del Sahara, quando un'ombra enorme calò sopra di loro. La mamma aveva raccolto e ricucito tutto. Mancavano da attaccare soltanto le zampe. Scusa se ho urlato così forte, disse la mamma.